E allora ciao, come sta la tua città? Come vuota, come sola, le stendi le lenzuole Allora ciao, però, almeno il cielo è già Più pulito e trasparente, si vede oltre le stelle Ritornerà l'abbraccio tra la gente Il sole sulla pelle tornerà La libertà di correre per strada Basciarsi alla fermata a un tratto Guardarsi negli occhi per poi dire Andrà tutto bene, andrà tutto bene Guardarsi negli occhi per poi dire Andrà tutto bene, andrà tutto bene Lo so Allora ciao, la tua voce musicale Riempie questa stanza, colma la distanza Non dirmi ciao, resta ancora qui perché Questa notte è un po' più scuro, il silenzio fa paura Ritornerà l'abbraccio tra la gente Il sole sulla pelle, il sol sulla pelle tornerà Guardarsi negli occhi per poi dire Andrà tutto bene, andrà tutto bene Guardarsi negli occhi per poi dire Andrà tutto bene, andrà tutto bene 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 Nel cuore battente, speranza nascente Sei stato bloccato in mezzo a un prato Adesso comincia a battere più forte Perché hai tutta la vita di fronte La colomba, portatrice di gioia, scaccia via la noia La colomba, su un albero giace E tutti capiscono che è arrivata la pace Un mostro venuto dalla Cina Che velocemente si avvicina Quel virus è un pazzerello Ha causato un vero macello Quel pazzo mostro venuto dalla Cina Il coronavirus della Cina è partito Senza avere un invito Per fermare questo male Dobbiamo rispettare il DPCM attuale Questo è tutto il coronavirus venuto dalla Cina Nota bella, nota ribelle Tu mi fai divertire Sei simpatica, io ti suono E mi rilasso E per me sei speranza E io mi sento bene, grazie L'arcobaleno verde e colorato Che molte persone ha aiutato E con la sua speranza Ha calmato ogni sofferenza Questo virus scomparirà E un giorno ci lascerà Tutti insieme rinceremo E questo virus annienteremo E i nostri dottori onoreremo Stare lontano dagli amici Ci si sente infelici Però so che ci riabbracceremo E un po' di più studieremo E a scuola ritorneremo Autore dei sottotitoli e caratteristiche di sviluppo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.